Ariete, la settimana si avvia alla grande. Entrano in Ariete prima il Sole e poi Venere. E nel weekend un'impennata delle sorti d'amore. Toro, è bene tenere tutto sotto controllo per evitare qualche sorpresa. Un lavoro va concluso entro giovedì. Per l'amore, domenica sera. Gemelli, resta la poca chiarezza, ma in settimana, oltre alla salute dei muscoli, migliora anche quella del cuore. Segnali di alleggerimento. Cancro, la qualità del vostro impegno è ottima, ma se qualcosa resta in sospeso nei bilanci del cuore, sistemate le cose prima del weekend. Leone, la primavera si accende. Venere diventa armonica. In qualsiasi direzione decidiate di andare, è bene andarci con tutto il cuore. Vergine, il tumulto del lunedì è destinato a placarsi domenica sera. Venere esce dall'opposizione nel weekend e dà spazio alla speranza. Bilancia, la primavera dei bilanci si complica. Alla mancanza di fiato si sommano problemi di cuore. Sono possibili noie a livello emotivo. Scorpione, nella prima metà della settimana sparate tutte le vostre cartucce amorose. Nel weekend tirate i remi in barca. Ok per il lavoro. Sagittario, meglio essere prudenti sul lavoro, specie lunedì. Poi nel weekend preparatevi a un'esplosione di sensualità. Bene, Venere e Luna. Capricorno, cominciate a essere a corto di fiato. Preparatevi a un sussulto di emozione che rende agitati i giorni centrali della settimana. Acquario, l'approccio serio vi va a scavalcare un ostacolo. Non aspettatevi molto dal weekend. La Luna disarmonica invia frequenze dissonanti. Pesci, in ogni lavoro tutto molto bene, sarete lungimiranti e acuti. Nel weekend lo smalto delle emozioni passa dal vivido allo sfumato. Ed era l'ultimo segno per questa settimana. Grazie per averci seguito, un appuntamento alla prossima. Ciao!